Buongiorno cari amici e benvenuti anche oggi nel canale del vostro Marietto Veneziano. Bene, da come avete visto il titolo, oggi parleremo di questo virus che sta praticamente creando una bellissima egregore potente per chi l'ha ideata. Però prima di fare questo vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di Legale del vostro Marietto Veneziano e di venirci a trovare nei gruppi Facebook e nel canale di Telegram, dove ogni lunedì sera teniamo dei corsi o un percorso esoterico dove facciamo quattro chiacchiere tutti insieme. Bene cari amici, vediamo un po' la situazione. Da come avete visto, in un'altra pillola ho spiegato come mai è stato creato questo virus e con quale scopo. Però ha un doppio scopo. Praticamente il primo scopo è stato quello di arginare questa potenza economica che ormai ci sta fagocitando e divorando e sta smantellando l'industria, almeno per quanto ci riguarda noi, italiana. Infatti abbiamo perso il 25% della forza industriale, che questo non era mai successo neanche durante la seconda guerra mondiale. E poi, una cosa molto importante, ha creato questa egregora immensa che praticamente ci sta fagocitando tutte le energie. E quando parlo di energie sto proprio parlando di tutte queste persone che seguono i mainstream di regime e praticamente giornalmente danno del loro tempo e le loro energie. Più, se fosse solo questo, è che questo sistema che hanno impiantato sta rallentando anche da noi l'economia e sta devastando molte zone a livello economico. Ad esempio in alcune zone dove c'è stato un blocco totale, praticamente molti locali hanno dovuto incominciare a smettere di lavorare. Quindi questo cosa vuol dire? Vuol dire che chiunque abbia creato questo sistema vibrazionale è un genio, perché ha preso con un colpo due piccioni, perché prima ha rallentato l'economia di questo gigante giallo e in secondo sta alimentando la sua egregore. Chiaramente, come vi ho spiegato in altre pillole, questa egregore è attaccata a dei comandi segreti e a dei sigilli, e questa egregore gliela stiamo caricando noi tutti, sia quelli che lavorano per il mainstream di regime sia quelli che non lavorano, perché automaticamente devono incominciare a correre a spiegare cosa sta succedendo a livello vibrazionale. Quindi cari amici, la soluzione qual è? Prima di tutto questo virus sicuramente esisterà, ma non in una forma così virulenta come lo definiscono. Molto probabilmente ha ragione quella virologa che su un giornale nazionale dice che qui sono impazziti tutti, nel senso che è una normale influenza e avrà il suo decorso, e quindi non c'era questo pericolo. Le classiche persone che purtroppo sono morte sono nella statistica di qualsiasi tipo di influenza, e quindi anche lei lanciava questo allarme dicendo che erano impazziti tutti. Ma il problema è che, se si guarda sotto il profilo esoterico, la situazione è geniale, perché con questo sistema hanno ha frenato un po' l'economia di questo gigante giallo, ma hanno caricato la loro egregora, e con questi comandi segreti, quando hanno deciso di creare questa egregora, avranno tantissima energia vibrazionale per poi continuare a dominare e a, in un certo senso, perpetuarsi. Quindi noi cosa possiamo fare? Noi possiamo incominciare intanto a vedere le pillole di Legale Marietto Veneziano, che sono sulla strada giusta per spiegare un po' questo sistema, e sicuramente ci sono molti altri, e poi incominciamo a fare delle meditazioni proprio per smettere di regalare queste energie, queste vibrazioni in modo eterico a questa egregora molto potente, che, diciamo la verità, è potentissima. Sicuramente fra 6 mesi questa cosa si sarà sgonfiata, ma intanto queste persone che hanno creato, questi maghi che hanno creato questa egregora, potranno sfruttare questa energia vibrazionale per poi crearne altre e dominare sempre di più. Bene, nelle prossime pillole farò una meditazione proprio per incominciare a staccarsi da queste egregore e non dargli più questa energia. Se non sapete cos'è un egregore, io ho fatto delle pillole e potete andare tranquillamente, negli ultimi giorni ho fatto queste pillole, potete andare tranquillamente a vederle, così che incominciate a mettere a fuoco come si crea, cioè più che come si crea, che cosa sono queste egregore. Infatti sto parlando per la gente che praticamente sa già cosa è un'egregora. Bene cari amici,
Adesso il vostro maledetto ha finito di dare questa piccola pillola, vi chiedo, se non l'avete ancora fatto, di iscrivervi al canale di The Gallo del Marietto Veneziano e di venirci a trovare sui nostri gruppi Facebook. I link e nel canale di Telegram. I link sono qui sotto in descrizione. Grazie cari amici e alla prossima, ciao!